Perdere una persona cara. Una delle caratteristiche più difficili da adottare quando si perde una persona cara è la pazienza. Ma questo è stato sottolineato attraverso gli insegnamenti dell'Islam. Bisogna capire che essere impazienti non cambierà la storia. Ciò che è accaduto non può essere cambiato dal comportamento di qualcuno. Una persona che ha perso una persona cara sperimenterà questa perdita, che sia paziente o impaziente. Se fosse impaziente, avrebbe perso la persona cara e perso l'innumerevole ricompensa che deriva dalla pazienza. Capitolo 39 Az-Zumar, versetto 10. E in verità al paziente verrà data la sua ricompensa senza alcun limite, cioè senza limiti. Inoltre potrebbero persino dispiacere ad Allah, l'Eccelso, con il loro comportamento. Mentre, se uno dimostra pazienza, sperimenterà comunque la morte della persona cara, ma riceverà anche una ricompensa incalcolabile. Quindi in entrambi i casi una persona sperimenterà la morte di una persona cara, ma deve scegliere quale strada percorrere, quella della ricompensa o quella di ulteriore sofferenza. Ciò è collegato a un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 7500, che consiglia che ogni caso di un credente può portare a benedizioni. Se uno mostra pazienza nelle difficoltà e gratitudine nei momenti di facilità, sarà sempre circondato dalle benedizioni di Allah, l'Eccelso. Inoltre, bisogna sempre ricordare l'hadith del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, che si trova in Sahih Bukhari, numero 6424. Esso consiglia che quando si è pazienti per amore di Allah, l'Esaltato, dopo aver perso una persona cara, la loro ricompensa non sarà altro che il paradiso. Anche se affrontare la perdita di una persona cara è estremamente difficile, si dovrebbe sempre ricordare che Allah, l'Eccelso, non carica mai qualcuno di più di quanto possa gestire. Capitolo 2. Al-Baqarah, versetto 286. Allah non addebita ad un'anima alcun importo se non in base alle sue capacità. La morte è una realtà che è fissata nel tempo per tutti. Non può essere posticipata o accelerata, e comprendere questo fatto può aiutare ad accettare che la morte della persona cara in un momento specifico fosse inevitabile. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 145. E non è possibile che uno muoia se non con il permesso di Allah e secondo un decreto determinato. Pertanto, mostrare impazienza per una questione che era immutabile non ha senso e non porterà mai alcun beneficio a nessuno. Un'altra cosa che incoraggia una persona ad adottare la pazienza è capire che la persona amata è passata a qualcosa di molto meglio di questo mondo temporale. Sì, le persone non possono garantire chi entrerà in paradiso o all'inferno, ma è un insegnamento dell'Islam avere sempre speranza nell'infinita misericordia e perdono di Allah, l'Esaltato. Capitolo 39 Az-Zumar, versetto 53. O miei servi che avete trasgredito contro voi stessi peccando, non disperate della misericordia di Allah. In verità Allah perdona tutti i peccati. In effetti, nessuno ha il diritto di limitare l'infinita misericordia e il perdono di Allah, l'Eccelso. Pertanto, si dovrebbe sempre sperare che Allah, l'Eccelso, perdoni la persona amata e la faccia entrare in paradiso nel giorno del giudizio. Pertanto, si dovrebbe riflettere sulle difficoltà del mondo materiale ed essere contenti che la persona amata sia sfuggita a loro ed sia arrivata alla misericordia di Allah, l'Eccelso. Questo atteggiamento è più evidente e ovvio rispetto a coloro che sono morti durante l'infanzia, poiché non c'è dubbio che tutti i bambini entreranno direttamente in paradiso. Ciò è confermato in molti luoghi come l'hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 7047. È importante notare che, come consigliato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1302, la vera pazienza è mostrata durante una calamità, ovvero dall'inizio della difficoltà in poi. Accettare la realtà della perdita di una persona cara, con il passare del tempo, accade a tutti. Questa è accettazione, non vera pazienza. È importante affrontare un malinteso comune nell'Islam. Alcuni credono che non sia permesso piangere sui defunti. Questo è sbagliato poiché il santo profeta Mohammed,
pace e benedizioni su di lui, pianse in molte occasioni quando qualcuno morì. Ad esempio pianse quando morì suo figlio Ibrahim, che Allah sia soddisfatto di lui. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan Abu Doad, numero 3126. In effetti, piangere per la morte di qualcuno è un segno di misericordia che Allah, l'Eccelso, ha posto nei cuori dei suoi servi. E solo coloro che mostrano misericordia verso gli altri riceveranno misericordia da Allah, l'Eccelso. Questo è stato consigliato dal santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1284. Questo stesso hadith menziona chiaramente che il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, pianse per il suo nipote che era morto. Il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, pianse anche quando uno dei suoi compagni, che Allah sia soddisfatto di lui, era vicino alla morte e consigliò chiaramente in questo hadith trovato in Sahih Muslim, numero 2137, che una persona non sarà punita per aver pianto per la morte di qualcuno o per il dolore che prova nel suo cuore. Ma potrebbe benissimo affrontare una punizione se pronunciasse parole che mostrano la sua impazienza con il decreto di Allah, l'Esaltato. È chiaro che provare dolore nel cuore o versare lacrime non è proibito nell'Islam. Le cose proibite sono il lamento e il mostrare la propria impazienza attraverso parole o azioni, come strapparsi i vestiti per il dolore. Ci sono severi avvertimenti contro coloro che agiscono in questo modo. Pertanto, si dovrebbero evitare queste azioni a tutti i costi. Non solo una persona può affrontare una punizione per aver agito in questo modo, ma se il defunto desiderava e ordinava ad altri di agire in questo modo quando sono morti, anche loro saranno ritenuti responsabili. Ma se il defunto non desiderava questo, allora è libero da qualsiasi responsabilità. Ciò è confermato in un hadith trovato in Jami' Tirmidhi, numero 1006. È di buon senso capire che Allah, l'Eccelso, non punirebbe qualcuno a causa delle azioni di un altro quando il primo non gli ha consigliato di agire in quel modo. Un'altra cosa che può aiutare è supplicare Allah, l'Eccelso. Si dovrebbe supplicare e chiedere ad Allah, l'Eccelso, la pazienza nell'affrontare la propria tragedia, così da poter raccogliere una ricompensa incalcolabile. Capitolo 2. Al-Baqarah, versetti dal 156 al 157. I quali, quando il disastro li colpisce, dicono: in verità apparteniamo ad Allah, e in verità a Lui ritorneremo. Quelli sono coloro sui quali ci sono benedizioni dal loro Signore e misericordia. E sono coloro che sono i giustamente guidati. Il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha consigliato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 1447, di chiedere perdono per se stessi, per il defunto, e di chiedere ad Allah, l'Esaltato, di sostituire la loro perdita con qualcosa di meglio. Questo qualcosa di meglio include la misericordia di Allah, l'Esaltato, in entrambi i mondi. Si dovrebbe anche supplicare per i defunti il più spesso possibile, come è dimostrato dal Sacro Corano e dall'Hadith del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, che ciò li avvantaggia. Capitolo 14 Ibrahim, versetto 41. Signore nostro, perdona me, i miei genitori e i credenti, nel giorno in cui il conto sarà stabilito. E capitolo 59, Al-Esh, versetto 10. Dicendo: Signore nostro, perdona noi e i nostri fratelli che ci hanno preceduto nella fede. Infine, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha specificamente menzionato in hadith come quello trovato in Sunan Abu Doad, numero 2880, che la supplica di un figlio per conto del genitore defunto è accettata. Un'altra cosa che può aiutare a rafforzare la fede di un musulmano, quando una persona cara lascia questo mondo, è perdonare sinceramente qualsiasi torto il defunto possa avergli fatto. Ciò fa sì che le porte della misericordia e del perdono si aprano per chi è in lutto, poiché Allah, l'Eccelso, perdona coloro che perdonano gli altri per amor suo. Capitolo 24 An-Nur, versetto 22. E lasciate che perdonino e trascurino. Non vorreste che Allah vi perdoni. Quando si adotta questo atteggiamento si spera che Allah,
l'Eccelso, dia loro la forza di affrontare la perdita in un modo che faccia guadagnare loro innumerevoli ricompense. Allo stesso modo, si dovrebbe incoraggiare chi è stato offeso dal defunto a perdonarlo prima che giunga il giorno del giudizio. Poiché l'ultimo giorno è un giorno di giustizia, tutti i torti saranno riparati da Allah, l'Eccelso. Quindi, se chi ha offeso un altro non ottiene il perdono dalla sua vittima, sarà costretto a consegnare le sue buone azioni alla vittima e, se necessario, a prendere i suoi peccati finché non verrà stabilita giustizia. Ciò potrebbe benissimo portare l'oppressore a essere gettato all'inferno. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 6579. Si può e si deve ripagare qualsiasi debito lasciato dalla persona cara, poiché anche questo è un problema importante che verrà affrontato nel giorno del giudizio. Tutti sono consapevoli del grado del martirio, ma anche i loro debiti non saranno perdonati finché non saranno saldati. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 4880. Un musulmano dovrebbe anche ottenere ulteriori benedizioni e l'aiuto di Allah, l'Eccelso, aiutando con le disposizioni e le spese funebri. Non solo questo porterà a benedizioni che rafforzeranno un musulmano nel suo momento di dolore, ma è anche considerato una parte cruciale per aiutare qualcuno ad andare avanti dopo la morte della persona cara. Un'altra cosa che può aiutare è compiere le azioni che sono state segnalate come benefiche per il defunto. Secondo un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 2770, fare beneficenza per conto del defunto gli è di beneficio. Come accennato in precedenza, un bambino che chiede perdono per il genitore defunto gli sarà di beneficio. E quando ciò viene fatto sinceramente, fornisce molto sollievo anche al bambino. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan an-Nasai, numero 3681. Qualsiasi atto di beneficenza che beneficia gli altri fatto per conto del defunto, gli sarà di beneficio. Quindi un musulmano dovrebbe sforzarsi di compiere queste azioni indipendentemente dalla loro dimensione. Non si dovrebbe mai considerare alcuna azione troppo piccola, poiché il defunto apprezzerà sicuramente azioni di qualsiasi dimensione. Infine, una cosa che può giovare a una persona che sta vivendo la perdita di una persona cara è riflettere sulla propria mortalità. Questo potrebbe non essere un compito piacevole, ma senza dubbio gioverà in entrambi i mondi, poiché la chiave per cambiare il proprio carattere in meglio è l'autoriflessione. Nella maggior parte dei casi, i musulmani non capiscono la lingua araba, quindi compiere azioni giuste associate ad essa, come recitare il Sacro Corano, nella maggior parte dei casi ha scarso effetto nel cambiare una persona in meglio. È importante trarre una lezione dalla morte degli altri, in modo da potersi preparare correttamente alla propria morte. Si dovrebbe ricordare che nello stesso modo in cui la persona amata ha lasciato questo mondo da sola, così faranno anche loro. La famiglia e la ricchezza di una persona la lasceranno sulla sua tomba, mentre solo le sue azioni rimarranno con lei. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 7424. Si dovrebbe riflettere ora, prima di giungere al momento in cui riflettere sulle proprie azioni non sarà di beneficio. Capitolo 89, Al-Fajr, versetto 23. E portato dalla Vistat quel giorno, è l'inferno quel giorno, l'uomo ricorderà, ma a che cosa, cioè, a che cosa servirà il ricordo?